il finale di How I Met Your Mother è considerato uno dei peggiori della storia delle serie TV. Kids, I'm gonna tell you an incredible story. The story of how I met your mother. Una delle conclusioni più odiate di sempre, la serie che avrebbe buttato via 9 anni di affetto del pubblico nell'ultima mezz'ora. E io oggi sono qui per provare a difenderlo. That's it. That's it. E lo faccio anche da una posizione un po' particolare, perché io questa serie non l'ho vissuta all'epoca, bensì l'ho vista nel giro di 2-3 mesi, proprio di recente. E la cosa interessante è che io non sapevo niente del finale, non sapevo niente delle polemiche, niente di quello che da 10 anni si dice su questa serie. Io ero pulito e quindi la mia reazione è stata genuina. E credo che gran parte della rabbia riguardo a questo finale sia rivolta forse alla cosa sbagliata. Quindi chiariamo, io non è che difenderò il finale a oltranza, c'ha dei problemi, però è interessante andare a capire cosa è andato storto e cosa invece è giusto che sia così. Quindi state con me che adesso parliamo del finale di How I Met Your Mother. E partiamo da una cosa importante, perché altrimenti qui non ci capiamo. Perché quando uno dice il finale di How I Met Your Mother fa schifo, in realtà sta mettendo nello stesso calderone 3 cose diverse. C'è la nona stagione, poi c'è il doppio episodio finale, Last Forever, e poi c'è la decisione, quella di fondo, e cioè che la madre muore e Ted torna con Robin. Sono 3 cose diverse, che però vengono bocciate un po' tutte insieme, anche se non è giusto che sia così. Quindi, per capire cosa è andato storto, iniziamo a discutere di questi 3 punti partendo dalla nona stagione, 24 episodi che si svolgono tutti nell'arco di un solo weekend. Our wedding is gonna be legendary. Il weekend del matrimonio di Robin e Barney. È una scelta strana, forse ambiziosa, ma onestamente sbagliata. Perché qui si sta chiedendo al pubblico di passare un'intera stagione, quindi mesi di episodi. Pensate che questi 24 episodi all'epoca andavano in televisione uno a settimana, quindi mesi della vita della gente che ha seguito questa serie, ambientata in 3 giorni, e di fatto questa stagione si porta dietro un sacco di problemi. Intanto abbiamo Marshall che è tenuto lontano dal gruppo per metà stagione, questo perché l'attore Jason Segel era l'unico tra tutti che questa nona stagione non la voleva, ma non per cattiveria, un po' magari non stava apprezzando il percorso del suo personaggio e un po' voleva anche concentrarsi a fare altro. E quindi, proprio perché era impegnato a fare altro, gli hanno dato poco tempo sullo schermo, cucendogli addosso una sottotrama a parte, episodi riempitivi letteralmente, che mantengono sì il ritmo ma ti danno quella sensazione costante che qualcosa non stia funzionando come al solito, come nelle stagioni precedenti. E qui arriva il punto, perché questa nona stagione costruisce per 22 episodi il matrimonio tra Robin e Barney, te lo fa desiderare, te lo fa amare, sembra che finalmente Barney sia cambiato. E poi nei primi 10 minuti del finale quel matrimonio finisce così, dal nulla, divorziano. I love you, Robin. And when we got married, I made a vow that I would always tell you the truth. We got divorced. E il pubblico giustamente si sente preso per il culo, I can't believe you got divorced without telling us. perché ha appena visto un'intera stagione dedicata a quel matrimonio, gli si sta dando un peso narrativo importante per poi annullarlo in pochissimo. Quindi io dico no, facciamo 2 episodi sul matrimonio e poi magari facciamo 22 episodi per smantellarlo, così la cosa sarebbe più bilanciata. Ma qui hanno fatto il contrario, che non c'ha senso proprio. E non c'ha senso anche perché il divorzio tra Robin e Barney arriva, se non sbaglio, tipo 3 anni dopo che si sono sposati, mentre per noi era tipo 1 minuto e mezzo fa. If I gave you an out right now, there was an exit ramp right here at the 3-year mark. You take it? Ora, per carità, la decisione di farli divorziare non è di per sé sbagliata, è semplicemente sbagliato il mostrarlo in questi pochi minuti. Facciamoli scopare, così, de botto, senza senso. Aspetta un attimo. Genio. Dopo aver dedicato un'intera stagione a questo fottuto matrimonio. È semplicemente quindi una questione di spazio che si dà sullo schermo a questa cosa. E lo stesso identico problema torna poi pochi minuti dopo, quando muore Tracy, la madre. Tra il loro matrimonio
e la sua morte passano 17 secondi, letteralmente. Per i personaggi invece sono anni di vita insieme. Per noi lo stacco tra due scene. E questo è forse il vero difetto del finale. Non quello che racconta, ma la velocità con cui lo racconta. Non gli viene dato il tempo di respirare. È come leggere un libro di 500 pagine e trovarsi l'ultimo capitolo, quello in cui succede tutto, compresso in 2 paginette. Quindi mettiamoci d'accordo, gran parte della rabbia del pubblico è sacrosanta, ma è una rabbia che riguarda il modo in cui le cose vengono messe in scena, non le cose in sé. E questa distinzione cambia tutto, perché nel momento in cui separiamo la decisione di fondo da come è stata realizzata, quella decisione diventa molto più difendibile, anzi quasi inevitabile. E adesso vi spiego perché. Veniamo al punto che probabilmente avete sentito già 1000 volte, ma che al contempo viene forse liquidato troppo in fretta. Il finale di How I Met Your Mother era scritto dall'inizio, e quando dico dall'inizio, intendo dall'inizio. La scena conclusiva, quella in cui i figli di Ted gli dicono «Papà, vai da zia Robin», Come on, Dad. Mom's been gone for 6 years now. It's time. è stata girata nel 2006, durante le riprese della seconda stagione, 8 anni prima della messa in onda quindi. Carter Base e Craig Thomas, i creatori, l'hanno girata in anticipo per un motivo pratico, chiaramente. Avevano capito che la serie sarebbe durata a lungo e che quindi quei 2 ragazzini, interpretando i figli, sarebbero cresciuti, e quindi, dato che nel finale dovevano ancora avere l'aria adolescenziale, hanno dovuto filmare tutte le loro scene subito. Non è stato fatto durante la prima stagione perché ancora non si sapeva se sarebbe continuato, ma una volta che con la seconda stagione hanno avuto il lock per arrivare fino a 8 stagioni, hanno filmato tutto. Di solito questa informazione viene usata contro il finale. Il ragionamento è un po' questo. Hanno girato alla fine 8 anni prima, poi negli anni la serie è cambiata, i personaggi si sono evoluti e quindi quel finale non era più quello giusto. È un ragionamento sensato, ma parte da una premessa sbagliata, e cioè che la serie lungo la strada sia diventata un'altra cosa, e che quel finale sia il residuo di un'idea vecchia. E invece io qua dico no, perché se noi torniamo al primo episodio ci accorgiamo di un dettaglio che dovrebbe insospettirci parecchio. Ted comincia a raccontare ai figli la storia di come ha conosciuto la loro madre. E da chi parte? Da Robin. Okay, I'm ready. Where is she? And there she was. La storia di come ha conosciuto la madre dei suoi figli comincia con un'altra donna, una donna che alla fine di quello stesso primo episodio ci viene detto esplicitamente non essere la madre. Because that, kids, is the true story of how I met your Aunt Robin. Quindi ora fermiamoci un attimo a pensarci. Se fosse davvero solo la storia di come Ted ha incontrato Tracy, perché partire 8 anni prima da un'altra donna? Perché non cominciare dal momento in cui effettivamente incontra Tracy? E la risposta è una sola. Perché Robin non è un semplice dettaglio della storia, ma è il punto della storia. Tutto il racconto di Ted, l'intera storia, lunga 9 anni, che ci hanno fatto vedere, è in fondo una scusa lunghissima ed elaboratissima per arrivare a chiedere ai figli: posso tornare con zia Robin? Pensateci dal suo punto di vista. This is a story about how you're totally in love with Aunt Robin. And you're thinking about asking her out, and you want to know if we're okay with it. I can't believe this. I kept this story short and to the point, and you guys still missed it. The point of the story is that you totally have the hots for Aunt Robin. no, I don't. Yes, you do. Lui è un uomo vedovo da 6 anni, ancora innamorato di una donna che conosce da 25, ma non se la sente di andarci a muso duro, di alzarsi e dire: ragazzi, ho deciso, voglio rifarmi una vita con vostra zia Robin. E allora prende il giro lungo, si siede sul divano e racconta tutta la storia della sua vita. Parte quindi da prima della loro effettiva madre, dà a Robin tutto lo spazio che merita e poi spera che siano i figli stessi a dirgli: papà, va bene, dai, vai da Robin. E di fatto così succede. That's something you guys would want? Yes! Questa lettura cambia un po' il colore di tutto il finale, perché non è più Ted ha sempre voluto Robin e Tracy era una distrazione lungo la strada. Non è questo, ma diventa piuttosto che Ted ha amato Tracy con tutto se stesso, l'ha persa e 6 anni dopo trova il coraggio di ricominciare con qualcuno che conosce da una vita. È molto meno da favola ed è molto più umano. E che questa lettura fosse nelle intenzioni fin da subito non lo dico io, ma lo ha confermato Craig Thomas in un'intervista. Già nel pilot avevano questa idea, il bagliore, che la storia venisse raccontata per questo motivo, che ci fosse un perché dietro a un padre che racconta ai figli la sua intera vita amorosa. Poi ovviamente durante le riprese della prima stagione non era ancora
così tanto concreta questa idea, ma si è sviluppata mano a mano e l'hanno poi confermata e girata nella seconda stagione. Quindi non era un compromesso dell'ultimo minuto, era esattamente il punto di arrivo che avevano in testa fin da subito. E se questa che vi sto dicendo vi sembra una difesa costruita a posteriori, lasciate che vi porti un esempio molto concreto. Stagione 8, episodio 20, The Time Travelers, uno forse degli episodi più carini della serie. E riguardandolo dopo aver visto il finale è da accapponarsi la pelle. L'episodio gioca con l'idea di Ted che si proietta nel futuro e a un certo punto fa una cosa strana. Si immagina nel momento in cui finalmente incontrerà la madre dei suoi figli, ma non va al primo incontro, va 45 giorni prima, quando lei già esiste ma lui ancora non la conosce, e le fa un piccolo discorso. Le dice che vorrebbe avere anche quei 45 giorni in più con lei, perché ogni giorno insieme è prezioso, perché il tempo che hanno non è infinito. Hi, I'm Ted Mosby, and exactly 45 days from now, you and I are gonna meet, and we're gonna fall in love, and we're gonna get married, and we're gonna have 2 kids, and we're gonna love them and each other so much. All that is 45 days away. But I'm here now, I guess, because I want those extra 45 days. With you, I want each one of them. And if I can't have them, I'll take the 45 seconds before your boyfriend shows up and punches me in the face, because I love you. I'm always gonna love you. Till the end of my days. And beyond. Sentito oggi, sapendo quindi come finisce, quel discorso non è quello di un uomo emozionato all'idea di incontrare la donna giusta, ma è il discorso di un uomo che la sta già piangendo, un Ted che si rivolge al ricordo di una donna che ha già perso. Questo episodio andò in onda nel 2013, un anno prima del finale, e in quei pochi minuti i creatori ci stavano già dicendo chiaro e tondo che la madre non sarebbe rimasta per sempre. Era un piccolo spoiler. Quindi quando si sente dire hanno deciso all'ultimo di farla morire, no, non è andata così. La morte di Tracy era nelle loro intenzioni almeno dal 2013 ed era già lì sullo schermo per chi sapeva guardare. E c'è un segnale poi ancora più sottile che avevamo tutti davanti agli occhi, e cioè la struttura stessa del racconto. Questo perché per 9 anni Ted parla ai figli, ma la madre, che dovrebbe essere la protagonista assoluta di questa storia, non interviene mai, non commenta, non corregge, non aggiunge niente, non è lì, sembra che non esista. È un po' strano. Stai raccontando ai tuoi figli come hai conosciuto la loro madre e lei dov'è? You made us sit down and listen to the story about how you met Mom. Yet Mom is hardly in the story. Non è in cucina, non è al lavoro, non è da nessuna parte. Certo, voi direte, ma quello è il mistero a cui la serie deve arrivare, non potevano spoilerarla in questo modo. Per carità, ma anche banalmente farla vedere fuori campo, farle sentire la voce, farla vedere di quinta. Sarebbe stata un'altra roba, totalmente. E quindi il fatto che non sia mai presente nella cornice del racconto, questo è l'indizio più grosso di tutti. E adesso però arriviamo al punto centrale, perché tutto quello che ho detto finora, che quindi il finale era pianificato, non basterebbe se quel finale fosse anche in sintonia con l'anima della serie. E invece lo è in un modo quasi inquietante, perché noi ci ricordiamo How I Met Your Mother come una commedia romantica, una serie leggera, simpatica, piena di battute, tormentoni, Wait for it. di Barney, e va bene, c'è anche quello, ma soprattutto dalla terza stagione in poi How I Met Your Mother è una serie sull'imperfezione, una serie che racconta che la vita non va come te l'eri immaginata, che le persone se ne vanno, che le cose finiscono. Pensateci, ok, Marshall perde il padre di colpo in uno degli episodi più devastanti di tutta la serie. Marshall, something's happened. Your father, he had a heart attack. He didn't make it. Robin scopre di non poter avere figli e c'è tutto un episodio in cui sentiamo la sua vita cambiare direzione sotto i nostri occhi. Of course, it's one thing not to want something. It's another to be told you can't have it. I guess it's just nice knowing that you could someday do it if you changed your mind. Lily rinuncia al sogno di fare l'artista, Marshall mette da parte quello di lavorare per l'ambiente, Ted viene piantato all'altare da Stella. Kids, Stella Zinman was the girl I thought I'd spend the rest of my life with. Until she left me at the altar, smashing my heart to smithereens. La serie è piena di momenti in cui le cose vanno storte e nessuno le aggiusta. Non è una serie con il lieto fine. Non ci sta raccontando una vita patinata. That was the year I got left at the altar. It was the year I got knocked out by a crazy bartender. The year I got fired. The year I got beat up by a goat. And damn it if it wasn't the best year of my life. Because if any one of those things hadn't happened, I never would have ended up in what turned out to be the best job I ever had. But more importantly, I wouldn't have met your mother. Ci sta raccontando banalmente
la realtà, e cioè che le cose non vanno sempre bene. Quindi quando arriva il finale, e il finale ci dice che Tracy muore, che Robin e Barney divorziano, che Ted quindi alla fine torna con Robin, non sta tradendo se stessa in queste intenzioni, ma sta facendo esattamente quello che ha sempre fatto. La differenza è che stavolta lo fa come finale, non come singolo episodio in mezzo a tanti altri, e quindi qui c'è il problema e la grandezza stessa della serie. C'è una frase che secondo me racchiude un po' tutto, e la dice Barney all'inizio del finale, quando spiega il divorzio da Robin. Lui dice: Guys, it's okay. This isn't a failed marriage. It's a very successful marriage that happened to only last 3 years. La prima volta che l'ho sentita mi è sembrata una battuta buttata lì per non piangere, però in realtà questa è la tesi della serie messa in una riga. È quello che Matthew Mother ci ha ripetuto per 9 anni, per chi l'ha seguita all'epoca. Io l'ho vista in 2 mesi. Però è facile non accorgersene. Ci sta dicendo quindi che le relazioni hanno valore anche quando finiscono. Tracy non è stata sprecata perché muore. Quegli anni con Ted sono stati reali, pieni, amore vero. Il matrimonio di Robin e Barney poi non è stato uno spreco perché poi divorziano. Sono stati anni felici per loro tre. Quindi ogni pezzo ha avuto il suo senso, anche se non è durato per sempre. E questo è un messaggio adultissimo, molto più vicino a come funzionano davvero le storie tra le persone. E secondo me il pubblico non si è arrabbiato perché il finale fosse incoerente, ma si è arrabbiato perché era troppo coerente con la verità che la serie gli aveva raccontato per 9 anni. Il pubblico forse voleva la favola, e la serie però ha avuto il coraggio di non dargliela. Parliamo adesso di Tracy, perché qui si mescolano 2 critiche che vanno tenute separate. La prima critica è questa: ce l'hanno fatta amare apposta per poi ucciderla. La seconda critica invece: le hanno dato troppo poco spazio. Sono 2 critiche opposte tra loro, ok? Christian Milioti, l'attrice che fa Tracy, è un casting perfetto. Tutti lo riconoscono, anche i detrattori più feroci del finale. Cavolo, ma quanto è perfetta in quel personaggio. E quando finalmente la incontriamo, la madre è esattamente quello che aspettavamo da 9 anni. Un po' strana, dolce, divertente, profondamente in sintonia con Ted. TM, Tracy McConnell. No, Tracy McConnell, it's TM, totally my umbrella. You're TM, terribly mistaken. Because this umbrella has always belonged, TM, to me. Tutto di lei funziona, è veramente la donna perfetta per Ted. E proprio qui sta il punto. La quantità di Tracy che ci è stata data, secondo me, è quella giusta. E lo dico al contrario di tanti, perché più tempo con lei avrebbe diluito quel magnetismo. Il fatto che lei ci resti impressa con così poche scene è la prova che la dose era calibrata bene, quindi non che fosse insufficiente. Se ce l'avessero data per 2 o 3 stagioni, sarebbe diventata uno dei tanti personaggi. Invece è arrivata, ha brillato ed è andata via, un po' come a volte succede nella vita. E detto questo, però, è vero che la sua morte sarebbe stata molto più sopportabile con 5-10 minuti in più, con un addio vero, Ted al suo capezzale, i figli piccoli che la salutano. Avremmo avuto il tempo di piangerla. È lo stesso peccato che abbiamo già visto col divorzio di Barney e Robin. Una decisione giusta, giustissima, ma raccontata di corsa. Però la decisione in sé va bene. E quindi veniamo a parlare forse del pezzo più contestato di tutti, e cioè che Ted torna con Robin. Il fatto è questo: la serie per 9 stagioni ci ha spiegato in tutti i modi che Ted e Robin non possono stare insieme perché hanno priorità diverse, desideri diversi, sono andati avanti entrambi, hanno trovato altre persone e poi all'ultimo minuto marcia indietro, puff, si torna insieme. Per molti è stato un tradimento alla serie, però aspettate un attimo, perché c'è un dettaglio che quasi tutti ignorano ed è scritto dentro il finale stesso. Ted e Robin nelle prime stagioni non funzionano per ragioni precise. Robin non vuole figli, Ted sì. Robin vuole girare il mondo per la sua carriera, Ted invece vuole mettere radici e costruirsi una casa. Quindi sono 2 persone tra di loro incompatibili in maniera strutturale, non per qualche capriccio. Ma adesso guardate invece cosa succede nel finale. Robin e Barney divorziano proprio perché lei viaggia troppo per lavoro e quindi quel ritmo distrugge il matrimonio. I know I'm always traveling. We both hate it when I'm gone, we both hate it when I drag you with me, neither of us is happy. Saltiamo avanti di qualche anno. Quando Ted ricompare sotto la sua finestra con il corno francese blu, 6 anni dopo la morte di Tracy, dov'è che troviamo Robin? A casa. La troviamo a casa con i cani. Non sta viaggiando. Non è in qualche zona di guerra a fare il reportage. È banalmente nel suo salotto. That is one badass blue French horn. Yeah,
E perché dico che questo dettaglio conta, anche se sembra essere nulla? In realtà è letteralmente tutto, perché ci sta dicendo che Robin a quel punto della sua vita non è più la Robin della prima stagione. La carriera lei ormai l'ha fatta, è stata in tutti i posti che voleva vedere e adesso ha tempo, ha spazio per avere accanto una persona, appunto perché la vediamo avere accanto dei cani, cosa che non potrebbe gestire se viaggiasse ancora per il mondo. Capiamo che si è stabilizzata ormai. E Ted dall'altra parte ha già ottenuto la sua famiglia, i figli adesso ce li ha cresciuti, non è che ne deve fare altri. Quindi le cose che rendevano incompatibile la loro storia adesso non ci sono più, perché entrambi hanno realizzato ciò che volevano dalla vita e per la prima volta possono amarsi senza che nessuno dei due debba rinunciare a se stesso. Quindi questo non è un tradimento dei personaggi, anzi è l'esatto contrario, è semplicemente prendere due persone e portarle lungo 25 anni di vita fino a un punto in cui le cose che le separavano adesso non le separano più, ma non perché abbiano cambiato loro natura, loro non si sono snaturati, semplicemente la vita li ha portati altrove. Una concessione però la faccio. Il discorso che Robin fa a Lily nel finale, quel forse avrei dovuto stare con Ted, mi fa male vederlo con Tracy. Quello è scritto male per davvero, perché è un po' una stonatura. The whole gang has to be here. The gang? Do you know who the gang is to me, Lily? Here's what the gang is. The gang is a married couple who I never see anymore about to have their third kid. It's my ex-husband hitting on slutty cops right in front of me, and it's the guy I probably should have ended up with the beautiful mother of his child. Letteralmente sta contraddicendo una donna che fino a un attimo prima era forte e indipendente. Quella scena andava scritta forse diversamente, ma anche qui ragazzi il problema è stata la singola scena, non la conclusione a cui poi alla fine si giunge. E adesso però c'è una cosa che veramente io non posso perdonare a questo finale. Parliamo di Barney. Qui devo essere onesto fino in fondo, ok? Non c'è difesa che tenga. E anzi, se la pensate diversamente, ditemelo qui nei commenti e ne discutiamo. Quello che Barney fa è veramente un errore. Un errore di rispetto verso il personaggio in sé. Barney ha l'arco più bello di tutta la serie, forse, ok? Lui parte come donnaiolo cinico in giacca e cravatta, quasi una caricatura di personaggio. And suit up! Where's your suit? E piano piano la serie ci fa capire che è tutta una facciata, perché dietro c'è un uomo profondamente ferito, abbandonato dal padre e che usa il sesso come anestesia. E lentamente, attraverso l'incontro poi col padre biologico, il fidanzamento con Quinn, il riavvicinamento a Robin, Barney sembra guarire, sembra diventare una persona, non perfetta, ma una persona vera, e non più la macchietta che era prima. E il finale cosa decide di fare? Di prendere tutto questo e buttarlo via, perché dopo il divorzio da Robin, Barney torna esattamente l'uomo che era nella prima stagione, donnaiolo, manipolatore, vuoto, tutto cancellato, per cui abbiamo anni di costruzione paziente di un personaggio azzerati, in pochi secondi anche qui. Haven't you changed even a little? No, I haven't. Can I please just be me? E poi, diciamo, forse un po' per redimerlo, cosa fanno? Gli mettono in braccio una figlia, nata da un'avventura con una donna che non ha un nome. Lui cosa fa? Guarda sta bambina, sta mocciosa, e di colpo diventa un uomo migliore. In una scena, diventando padre. You are the love of my life. Everything I have and everything I am is yours. Forever. Ma porca la puttana, questo è il modo sbagliato di chiudere quel personaggio, sotto ogni dannatissimo punto di vista. Sia perché cancella tutto l'arco precedente, sia perché lega la redenzione di un uomo alla nascita di una bambina, che è un po' un cliché, quindi qui la critica è giusta. Questo è veramente l'errore peggiore del finale, e io non lo difenderò mai questa cosa. Hanno distrutto un personaggio, senza che ce ne fosse il bisogno di distruggerlo. Resta comunque un errore che riguarda un personaggio, un guasto in un motore che nonostante quel guasto continua a girare. E adesso parliamo un attimo del finale alternativo che esiste. Il finale alternativo uscì poi su DVD qualche mese dopo la messa in onda, quello che molti considerano forse il vero finale che avremmo meritato, ma che secondo me non è il migliore, anzi è peggiore. Per chi non l'avesse visto
visto, vabbè, lo trovate su YouTube, comunque in pratica è un rimontaggio del finale in cui viene tolto tutto quello che riguarda la morte di Tracy e il ritorno con Robin. Quindi resta la scena dell'incontro alla stazione, poi un montaggio veloce di Ted e Tracy felici e insieme, e poi fine, vissero felici e contenti. E capisco perché è stato fatto, e capisco anche perché in tanti lo preferiscono. Però dopo tutto quel dolore, una versione in cui Ted e la madre vivono semplicemente felici è un addolcimento vuoto. Ci dà la favola che volevamo, ma è esattamente per questo che non funziona, perché non è il finale che la serie aveva preparato, è piuttosto forse il finale che il pubblico desiderava, ma sono due cose diverse. Tutto quello di cui abbiamo parlato finora, l'apertura con Robin, la cornice di Ted vedovo, l'episodio The Time Travelers, la frase di Barney su matrimoni che durano poco, viene tutto cancellato in un colpo. Quindi il finale alternativo ci sta dicendo tranquilli, era davvero soltanto una favola. Il finale vero invece ci dice che piuttosto era una storia adulta, e ce lo dimostra. Quindi il finale alternativo è una sorta di resa, è la versione di una serie che all'ultimo non ha avuto il coraggio di dire quello che voleva dire. Ecco perché, anche se il finale ufficiale è pieno di difetti di realizzazione, almeno quel coraggio ce l'ha avuto, ed è il motivo per cui paradossalmente il finale brutto è quello giusto, e il finale in teoria bello è quello che tradisce la serie. E c'è poi un'ultima cosa, il finale alternativo si mangia anche la scena dei figli sul divano, che era la cornice di tutto. I kept this story short and to the point, and you guys still missed it. Senza quella, raccontare la storia non ha più nessun senso. Mi sento di dire che How I Met Your Mother per 10 anni, quindi dalla conclusione ad oggi, ha pagato un conto che non meritava di pagare per intero, e cioè ha pagato per la nona stagione, ha pagato per Barney, ha pagato per la fretta del doppio finale. Tutte cose vere, tutte cose giuste da criticare, ma sotto a quegli errori reali c'era un finale che faceva esattamente quello che la serie aveva promesso fin dal suo primo episodio. E nessuno ha avuto il coraggio di dargli il merito per aver fatto questo. Aunt Lily wasn't wrong. It was at times a long, difficult road. But I'm glad it was long and difficult, because if I hadn't gone through hell to get there, the lesson might not have been as clear. Il pubblico voleva una commedia romantica, si è ritrovato un racconto su quanto la vita possa essere ingiusta, anche se si è bravi ragazzi. Il pubblico voleva la favola e ha avuto un'elegia, voleva un punto e ha avuto un punto e virgola, perché la storia di Ted, anche dopo i titoli di coda, continua. Lui adesso ha 61 anni, ma ha appena ripreso in mano quel corno francese blu, e forse adesso proverà a rifarsi una vita con Robin. O forse no, la vita va avanti, le cose andranno bene tra di loro, chissà. I think I like your new French horn. E secondo me oggi è proprio questo che dovremmo apprezzare. Non è un finale perfetto, ma è un finale onesto. E in un panorama pieno di finali costruiti per darti quello che tu pubblico vuoi, How I Met Your Mother ha avuto il coraggio di darti quello che la sua storia richiedeva, anche se non era quello che il pubblico voleva. Detto questo, io sono Gabriele, e se ti piacciono video analisi di questo tipo su film e serie TV, sul canale ne trovi alcune e ne arriveranno altre, quindi iscriviti per non perdertele. Se mi lasci un mi piace mi fai capire che hai apprezzato il contenuto, e commentami qui sotto con la tua opinione su questo finale. E detto questo, niente, io vi saluto e ci vediamo al prossimo video.